Missione compiuta per i Nero Stellati Pratola che superano con pieno merito il Mutignano e approfittano del pari esterno del San Gregorio sul campo del controguerra. La vittoria odierna vale dunque il terzo posto per la squadra di Matteo Di Marzio che già dopo 90 secondi fa capire le proprie intenzioni con il primo pericolo portato verso la porta di Morrone, salvato dal palo prima del tocco ravvicinato di Lagatta che fallisce il tapin vincente da pochi passi. L'appuntamento con il gol è rimandato solo di poco, al quinto è Dionisi a gonfiare la rete per l'1-0 che porta avanti Peligni che rischiano subito dopo quando Emeo è risultato decisivo sulla conclusione di Lolli. Scampato il pericolo i Nero Stellati si rifanno vivi con un calcio di punizione di Sablone respinto da Morrone che subito dopo chiude ancora la Sara Cinesca sul tracciante del numero 10 Nero Stellato. Poco dopo la mezz'ora è Lagatta a provarci in rovesciata con i pratolani in costante proiezione offensiva, il raddoppio nell'aria e al 36esimo lo firma Sablone per il 2-0 accolto con grande sultanza dal pubblico di Fede Nero Stellata. Il Mutignano sta a guardare, la squadra di Macera non è in vena di regali e al 45esimo il destro a giro di Cantoro sorprende Emeo per il 2-1 con il quale si va all'intervallo. Pomponi, Trento e Dattanasio sono gli innesti terramani in apertura di ripresa mentre al 56esimo è di poco alto il colpo di testa di Pacella sugli sviluppi di un corner. Tre minuti dopo al 59esimo i Nero Stellati calano il tris con Dionisi per il 3-1 che mette in ghiaccio un match importantissimo per i Nero Stellati che mandano in campo Moscone in luogo di Rossi prima della punizione a due in aria ribattuta dalla barriera pratolana. Al 68esimo la Gatta cerca ma non trova l'accuso sul traversone dalla sinistra di Moscone. Del Conte per Dionisi e Dante al posto di Vitone sono le ultime due mosse di Mister Di Marzio. Finisce 3-1 per i Nero Stellati che chiudono il campionato al terzo posto. Appuntamento domenica prossima a Lazio Ricci per la gara playoff tra Nero Stellati e San Gregorio. Un match da dentro o fuori per il quale già si preannuncia il pubblico delle grandi occasioni.